25 marzo 421, 25 marzo 2021, 1600 anni fa, con la consacrazione della chiesa di San Giacometo, a pochi passi da dove circa 700 anni dopo sarebbe stato edificato in legno il primo ponte di Rialto, viene fatta convenzionalmente risalire la nascita di Venezia. 1600 anni fa si delineava la nostra identità, quella della gente che vive e lavora nella nostra regione. Così il governatore del Veneto Luca Zaia nel ricordare il prestigioso compleanno della splendida Venezia. Certo, su quella data non c'è certezza storica, la certezza c'è invece sul fatto che le varie generazioni di chi si rifugiò in laguna per sfuggire alle ondate barbariche che imperversarono dal V secolo diedero vita a una storia straordinaria sotto ogni punto di vista: politica, culturale, artistica, architettonica, commerciale. Venezia compie 1600 anni e rimane, continua Zaia, una città unica e irripetibile nel mondo. Venezia, tra l'altro, si ritagliò un posto di primo piano anche come primo ordinamento repubblicano moderno, un tale modello di democrazia da diventare un modello quando, come ha ricordato il governatore veneto, nel 1786 gli Stati Uniti inviarono a studiarlo una commissione di cui erano membri, pensate, i padri della Costituzione americana, Thomas Jefferson e Benjamin Franklin. Zaia s'appella anche al senso di autonomia. L'anniversario della fondazione di Venezia, dichiara, ci dà occasione di guardare alla nostra vita di popolo, trovando nelle vicende passate la certezza che anche da questa triste pandemia ne usciremo. L'autonomia tornerà a essere obiettivo primario, un appuntamento con la storia, conclude Zaia, per il nostro futuro e per quello di tutto il Paese.